Sto filmando tutto Sto filmando in full HD Vittorio non fai riuscire Sto filmando tutto quello che stai facendo Sto da me Hai da fare un saluto a qualche amico? Antronomi ciuccia Sto registrando su Youtube Sto fermi che c'è la telecamera Sto facendo il video Ci troviamo qui Dove ci troviamo? Aspetta Allora Aspetta Qui ci troviamo Ci prendo l'acqua Allora dov'è che ci troviamo qua? A Pescara Pescara Al mare A mare A lavorare Ma noi cosa diciamo a tutti gli amici di Youtube che stai facendo? Prendete ma l'hai scusa Allora perché io voglio fare l'acqua Allora questo video è grazie mille C'è noi ci stiamo divertendo la faccia di qui E chi ci vuole male? E? E chi ci vuole male? C'è questo è il fisico nostro Allora guarda Ti devi fare le foto sulla mano Stai dietro? Ma tu che fai? Vuoi fare un banno? Eh? Ok dai fai un banno E ti riprendi Dai fai un banno Oh poi mi devi riprendere tu a me Oh Sì Allora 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 Qua c'è la musica di Del film Ehi c'è la musica Ehi Asciugati le mani E hai tutto quella musica